E live while we are Bianco come le sue stelle Con le sfumature gialle L'aria Puoi solo respirarla Azzurro come te Come il cielo e Il mare Il cielo come luce Ho cominciato a giocare pallone da Da tre anni Tra i miei amici dicono che sono bravo a giocare a calcio Sono fortissimo Mi ringraziano anche Mia famiglia è brava Mi sopporta Mi piace come gioco a calcio Mi piacerebbe essere famoso Girare il mondo Dare tante ortografie alla gente Stare in compagnia con la gente Con la famiglia A luglio parto per Los Angeles Con la mia squadra Spero di conoscere le altre persone Mi diverto anche a viaggiare con la squadra Grazie alla Special Olympics Che mi ha permesso di andare a Los Angeles E di vincere Special Olympics è un movimento internazionale Di allenamenti e competizioni atletiche Per persone con disabilità intellettiva Non solo per gli atleti con disabilità Ma anche per quelli senza disabilità intellettiva Perché Special Olympics Per dare Mettere in evidenza quello che è il concetto Di inclusione sociale Permette alle persone con disabilità E senza disabilità di giocare insieme Di vivere le stesse emozioni Le stesse passioni Ed è proprio attraversa questa condivisione Di un gioco comune Che si abbattono le barriere per i giudizi Contro la disabilità intellettiva Se vinco la partita Sono felice Ma se non vinco La prima cosa da fare È provarci Provare per la squadra E se non vinco Sono felice lo stesso E live while we are young